Granata! Sono più forte di te! Mi dispiace tanto, ma no! Abbattuto! Riposa in pace! Finisce qui! L'unione fa la forza! L'unione fa la forza! Ce la sei cercata! Ah, feeling! Per questo sono in mezzo! Hai finito quello che ho iniziato! Vieni, prendi! Fanta la forza! Questa è la benizione che meritano persone come te! Non puoi scappare! Hai imparato la lezione? Ogni d'oro! Ora basta! Dio! Dio! Affrontami! Morirai! Granata! Sì! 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 Ci ho messo del mio! Cerco! Sì! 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 Va diretto! Cazzo, mi hanno ferito! Vediamo che riuscite a fare, toffi di foglia! Vediamo che riuscite a fare, toffi di foglia, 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 toffi di foglia! Vediamo che riuscite a fare, toffi di foglia, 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 toffi di foglia! Vediamo che riuscite a fare, toffi di foglia, toffi di foglia, toffi di foglia, toffi di foglia! Vediamo che riuscite a fare, toffi di foglia! Occhio! Comenico, prendi un po' di questo. Comenico. Mi hai fatto un tassino a spattare le staffe. Assaccerete la mia ira. Ve la sei cercata. Bel lavoro di squadra. Prendi questo! Non hai scappato! Ormai non mi diverte nemmeno più. La menzogna non è una verità. La verità, due. Assaporate questo momento, amici miei. Grazie.